Terminati i lavori al laghetto del Parco Comunale di Corbetta, che riapre al pubblico con la possibilità di salire a bordo di piccole imbarcazioni per due persone e navigare lo specchio d'acqua fra cigni, anatre e gli altri animali che popolano il parco, quarto per estensione fra i parchi comunali della provincia di Milano. Sarebbe bello potervelo descrivere in tutte le sue fasi, questo restauro che è stato fatto nel nostro bellissimo Parco di Corbetta, dove c'è questo laghetto che vedete dietro di me. Vi darò solamente le informazioni più importanti. La cosa più importante, la cosa più bella, la cosa più diciamo così significativa è quella di aver recuperato la grotta che era crollata circa una ventina d'anni fa. È stata recuperata, è stata restaurata e in più è stato rimesso perfettamente, diciamo così, a norma con illuminazioni eccetera eccetera, anche il laghetto, appunto, dove da qualche giorno si può navigare con queste barchette che vedete alle mie spalle. Poi inoltre, sempre nel parco, è stata fatta una ristrutturazione anche per quello che riguarda la parte dell'illuminazione, piuttosto per quelli che sono i camminamenti, tutte le ringhiere, tutte le balaustre nuove, dove c'era anche il pericolo che qualcuno camminasse in modo, diciamo così, pericoloso. Sono circa 20 anni che questo parco non veniva ristrutturato e recuperato completamente. In questo caso lo abbiamo rimesso a nuovo nel vero senso della parola, perché anche tutti i camminamenti con la ghiaia sono stati rifatti da capo, e mi piacerebbe potervi invitare, e anzi vi invito assolutamente, tutti i venerdì sera a vederlo anche in versione notturna, quindi con l'illuminazione della grotta, l'illuminazione di tutto il perimetro del laghetto e tutte le illuminazioni nuove che sono state fatte su tutti i camminamenti, appunto, di questo bellissimo parco. Oltre a ciò, i turisti della domenica potranno ammirare la statua del Nettuno, su cui si basa la mitologia del parco. Toccando le natiche della statua o anche solo girandole attorno, l'avventore dovrebbe guadagnare fortuna per il proprio futuro.